bene le gambe, ti rilassi e controlliamo. Fai fare tutto a me, Brava, comoda, comoda. Perfetto. Si parte dalla lombare, quindi se ci fosse una simmetria, questa è già una zona importantissima. Lascia cadere le gambe, brava. Alla faccia della simmetria. Se ci fosse un problema lombare, potremmo compensarlo da questa parte col bacino. È solo una teoria, adesso la controlliamo. Bene, fai fare a me. Benissimo. Lascia cadere le gambe. Questo era interessante. Tu devi solo respirare, rilassata. Quando arriveremo su, se ci fosse, diciamo, la testa che ti dà fastidio, la puoi sistemare un po'. Rilassati. Inspira, fuori l'aria. Ok, andiamo. Brava. Inspira, fuori l'aria. Bravissima. Inspira, fuori l'aria. Vuoi sistemare la testa un po'? Brava, giù la testa, rilassata e sistemala. Ce la fai un altro po'? No, la testa giù. Sì, questo sì. Ok, fuori l'aria. Brava, quando è troppo me lo dici. Brava. Fuori. Ok. Basta. Piano, li porto io con calma, bravissima. Ferma così. Facile. Rispetto alle altre tecniche, una passeggiata. Sì. Benissimo. Ecco fatto.